La Presidente della provincia, Francesca Zaccariotto, sindaco di San Donato di Piave, dice che il Veneto orientale non ha più di tanto a che fare con la città metropolitana, insomma non si riconosce con la futura città. Sentiamo che cosa ci dice la stessa Zaccariotto. I problemi dell'area metropolitana coinvolgono direttamente i territori di San Donà e di Portogruaro. Ne parliamo con la Presidente della provincia, Francesca Zaccariotto. Sì, questo è un problema che conosciamo da molti anni, nel senso che quando si parlò delle città metropolitane nel 1990, questa parte del territorio, il Veneto orientale, discusse sulla possibilità o meno di far parte di queste aree metropolitane, e allora si sviluppò un dibattito sulla opportunità di istituire una nuova provincia chiamata allora del Venezia orientale. Questo a testimonianza del fatto che purtroppo questa parte del territorio non si riconosce non tanto su quello che è il valore, il significato di Venezia, che rimane terra unica e speciale nel mondo, quanto sulla difficoltà che il territorio incontrerebbe nella gestione dei servizi che andrebbero a privilegiare un'area, quella veneziana, che ovviamente ne ha diritto per il tipo anche di servizi che offre al turismo e che quindi ha dei costi per la sua specificità assolutamente maggiori rispetto all'entroterra, che andrebbe a gravare poi sul resto dei comuni. E quindi questa analisi credo che costituisca oggi la stessa preoccupazione e che fa dire a questo territorio qual è la difficoltà e la problematica che si apre nel momento in cui veniamo costretti, perché tale oggi si presenta la situazione, a dover far parte dell'area metropolitana. Quindi io credo che sia doveroso aprire un dialogo con il territorio, con i comuni, con i cittadini, perché la modifica di un'area così importante e di una storia di questo territorio così importante, che più volte ha avuto modo di esprimersi, merita ricordare che Venezia è tra le pochissime città che ha avuto dei referendum, perché gli stessi comuni che appartengono al comune di Venezia hanno voluto togliersi dal centro storico veneziano, quindi penso al Cavallino e penso alla terraferma di Mestre. Meritano assolutamente che i comuni dicano che cosa vogliono fare, che quindi un'imposizione non venga calata attraverso un decreto, ma che, se vogliamo veramente che questa città metropolitana decolli, sia frutto di una partecipazione e soprattutto di una decisione dei vari comuni.